Non c'è la vera commessa, cerco su internet tutto quello che mi serve Così se faccio online i volatini elettorali, mi candido agli comunali E dobbiamo parlare delle ricerche nel sito di cucina, con la sassiccia suina E se metto ciccia e la vita mi stressa, io faccio una promessa Cerco su internet una palestra Vabbè chi mi interessa, portatemi una minestra, però qui si pipi dietro, che pali, che fretta Ma se mi secco, si social network, organizza una festa La vita ti aspetta, cerca tutto quello che ti interessa Trani tra registro punto IT